delle onde alte, forza, ruotalo. Su, bravi. Forza, posate il mare, venite con noi, giù, voi che parte ancora, molte avventure ci aspettano, venite, anche voi venite, venite accolati, vi dietro, bravi, venite con me, adesso, oh. Da
faccio vedere. Signora, mi dispiace, non volevo. Che bello, mi ha fatto cadere gli occhiali. Il vento andò avanti così per parecchio tempo. Leggero, dolce, passava tra le cose e gli esseri viventi. Aiutava chi poteva, a tutti si presentava e chiedeva il nome che poi ripeteva per memorizzarlo nel suo piccolo vocabolario che diventava sempre più grande. Cane, gatto e topo, rosa, felce, eucalipto e poi rane, bambini, tetti, foglie. Improvviso il vento si fermò, stava immobile in mezzo al cielo, ad osservare davanti a se stesso. Era felice, intimorito ed emozionato. Una lavorata abbia terminato, adesso facciamo questa. Allora, la tavoletta per uno. La tavoletta già per uno. Allora, salutiamo, fate un bel inchino, avete fatto l'inchino? Bene, allora, accomodatevi per passare al primo premio. Con l'opera Nel cielo, la classe seconda della scuola primaria Don Milani San Feliciano vince il primo premio. Brava, brave San Feliciano. La commissione ha voluto dare il primo premio a questa poesia perché è un lavoro che unisce la semplicità delle immagini alla freschezza dei testi. Molto bravi. Ok, fate un bel inchino. Hanno scritto Nel cielo. Donatella, sai chi legge questa poesia? La leggo io. Bene, grazie. Allora, però ho bisogno del silenzio. Pronti? Un'allegra nuvoletta il tramonto in cielo aspetta, sistemata in faccia al sole, riscaldarsi solo vuole. Un bel dì, con stupore, è spuntata dal vapore, per magia è colponata, e sorride al cielo grata.
è felice, è già sicura, non conosci la paura. Vola nell'azzurro intenso di un cielo così immenso. Prova a guardare in basso, se smorzata ogni chiasso, a un tratto sento un grido. Ah! Un rondò ritorna al nido. Soffia una lieve brezza, aria fresca la carezza, quando giunge un nuvolone che le dà uno spintone. La guarda subito grincagnesco e di umor temporalesco. Vuole proprio ad ogni costo poter stare lì al suo posto, ma la nuvola ormai rosa si dimostra permalosa. Da quel luogo non si muove e continua a stare al sole. Il vento si trasforma in mago, in nuvolone e presto un drago. E così ci vuol poco, la sua bocca sputa fuoco. Fiocco rosa si diventa mentre intorno il ciel s'accende. Niente al mondo la scoraggia, se no poi si scioglie in pioggia. In nuvolone cupo e tetro, per un po' le corre dietro, ma il vento in conclusione, svelto, cambia direzione. Il nuvolone grande grigio insiste ancora con il litigio. Non ho l'aria d'esser buona e la spaventa con un tuono. Po'! La sua rabbia tanto sale che scatena un temporale. Pronto lì, saetti un botto, son per lei un pizzicotto. In mezzo a questa parapiglia il sole rosso già sbadiglia. Dietro all'isola si stufa e mette fine alla baruffa. Una luna color panna dice: è l'ora della nanna. Sulla terra stendi un velo con fiammelle d'oro in cielo. Finalmente tutto tace e le nubi fanno pace. Ehi, ma che? Vai via!